A forza di vedere le brischelle, le cantanti, quelle belle, perché poi le cantanti sono queste tutte belle Sta diventando... eh? A scuola sembra che tutte le compagnie siano impazzite, proprio lui sta diventando bravo perché è sempre a contatto con le belle... Boh, ditela voi l'altra parola Con noi! A uno dei tre giovanotti! Scaldatela voi con un bel applauso, fatela sentire a casa ragazzi Sandra! Yes! Ok, Sandra e la sua band direttamente dalla Germania Oh, che fate prima? Everlast in Love, giusto? Everlast in Love, Sandra, uno, due, tre giovanotti, facci ballare, sorellina! Oh, che fate prima? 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 E tu? Oh, che fate prima? Oh, che fate prima? Oh, che fate prima? Oh, che fate prima! Oh, che fate prima? Oh, che fate prima è sempre sempre qualcosa da un Dip Teenie Oh, che desc Isabelle è comunque perdita All in a secret land Nobody knows how I try Not to tell another lie Anybody knows in the end I'll find a secret land I need you I feel you I can't live without you so long And I'm a hundred A pervert I'll stay in this town Cause I miss you so I feel it I mean it The secret that I'm gonna show And not to own back I see that All my love And to fear that I miss you so Nobody knows who I am Maybe you will understand Anybody knows in the end I'll find a secret land Nobody knows who I am Maybe you will understand Anybody knows who I am All in a secret land Nobody knows how I try Not to tell another lie Anybody knows in the end I'll find a secret land Nobody knows who I am Maybe you will understand Anybody knows who I am I'll find a secret land Sempre mitica Posso? Ciao ragazzi Divertitevi eh Ok Oh Oh Bene Consuelo Consuelo Consuelo